Siamo tanti, siamo troppi. Eppure, eppure non siamo nessuno. Non siamo nessuno per nessuno. Anche se a volte, come cani randaggi, ci donate qualche osso già morso che lava via la coscienza. Siamo tanti, siamo troppi. Nessuno è qualcuno. Siamo liberi. Siamo liberi più liberi di voi. Non abbiamo obblighi. Solo la nostra cara nulla facenza. La libertà che si paga, che si paga giorno dopo giorno, tra un morso della fame e una panchina fatta di legno, coperte di cartone. Eh, e siamo qui. Siamo qui nel parco dove non porti tuo figlio. Siamo liberi peccatori e al cibo preferiamo la fame. Puzziamo. Puzziamo di alcol. Puzziamo di vite. Di vite innarrate. E affogate nel malodorante fettore dei nostri cappotti. Siamo tanti. Siamo tanti. Siamo troppi. Siamo tanti. Siamo troppi. Eppure, eppure, non siamo nessuno. Eppure, non siamo nessuno. Eppure, non siamo nessuno.